Inaugurato dalla comunità bengalese in via della Rosta Udine il nuovo centro di cultura islamica, il terzo in città, lavoreremo per l'integrazione e l'accoglienza, dicono Don Brianti, sia laboratorio di convivialità delle differenze. Sono ripresi gli ingressi di profughi al valico di Tarvisio. Il sindaco Carlantoni segnala come il comune per far fronte all'accoglienza dei minori abbia speso 1 milione di euro. Spero che la regione auspica ci rimborsi in tempi brevi. Sono stati tratti in salvo dal soccorso alpino con l'aiuto dell'elicottero 4 escursionisti slovacchi bloccati dalla scorsa notte sulla via Male nel gruppo del Montasio. La parete ghiacciata costata la vita giorni fa ad uno sloveno. Si facciano sui vettori stranieri controlli efficaci come in Germania, altrimenti l'autotrasporto italiano morirà. Così il presidente Chiandussi e l'assemblea di categoria di Confartigianato. In 10 anni sono scomparse 1000 imprese in regione. Alla vigilia della partita contro il Sassuolo, mister Colantuono suona la carica per i bianconeri. Mettiamoci alle spalle la serata di Roma e diamo continuità alla vittoria ottenuta contro il Frosinone. A tutti voi buonasera e bentrovati a questa edizione del telegiornale di Telefriuli. Vi chiediamo scusa per l'inconveniente di poco fa. È stato inaugurato nel pomeriggio a Udine il terzo centro culturale islamico in città. È stato aperto in via della Rosta per volontà della comunità bengalese che ha manifestato l'impegno a farne un luogo di promozione dell'integrazione e dell'accoglienza. I bengalesi che vivono nel capoluogo friulano sono circa 150, una quarantina dei quali bambini. Non conoscendo l'arabo, non riuscivano a vivere appieno i momenti di preghiera nelle moschee di via Marano e via San Rocco. Qui lavoreremo per l'integrazione, per rendere la città più sicura ed accogliente per tutti. È l'impegno assunto da Shahadad Hossain, presidente dell'Associazione I Pacifici di Udine, in occasione del taglio del nastro inaugurale del nuovo centro di cultura islamica del capoluogo friulano. Ha aperto i battenti questo pomeriggio in via della Rosta per volontà della comunità bengalese che vive in città. Si tratta di una ventina di famiglie, circa 150 persone, di cui una quarantina di bambini. Diversi dei capifamiglia sono titolari di attività commerciali in borgostazione. È la terza struttura cittadina dedicata alla fede islamica dopo quelle di via Marano e via San Rocco. In queste ultime due si prega in arabo, lingua sconosciuta ai bengalesi che così si sono organizzati diversamente. Religione musulmana siamo tutti uguali, non è dedicato questo culturale solo islamico. Sì, qua sono bambini nostri, bambini che crescono qua, bisogna imparare la mia lingua, bisogna imparare la mia cultura. Perciò serve un posto che possiamo insegnare alla mia bambina questa cosa lì. Durante la cerimonia inaugurale, Hossain ha preso un preciso impegno con la comunità. Come presidente di questa associazione vi prometto che da oggi questo centro lavorerà per l'integrazione, per una città più accogliente e si cura per tutti, per un quartiere più bello. Alla cerimonia è intervenuto anche Marco Orioles, sociologo ed esperto di immigrazione ed Islam in Europa, il quale tra l'altro si è detto convinto che saranno altri centri di cultura islamica ad aprire a Udine. Questo centro è espressione dell'iniziativa di alcuni cittadini del Bangladesh, parte dei quali già cittadini italiani, ma da quanto mi pare di capire dalle dichiarazioni stesse del Presidente è aperto a tutti i residenti di fede islamica, particolarmente a quelli che si trovano qui nel quartiere. C'è una ragione culturale sicuramente nell'aprire un centro che è espressione del Bangladesh, ma l'Islam ha una vocazione universale. C'è una realtà in questa regione che è Monfalcone, dove i cittadini del Bangladesh rappresentano mi sembra il 6% della popolazione e da quanto mi risulta so che vedono con piacere l'apertura di un centro islamico bengalese a Udine. L'apertura di un nuovo centro islamico in città ha suscitato più di qualche timore e perplessità tra gli udinesi, in particolare tra quelli che vivono in zona. Una risposta è arrivata in questo senso dalle istituzioni. È giusto che ogni credente abbia un luogo comunitario dove esprimere la propria fede, ha detto oggi Don Brianti, parroco del Carmine. La libertà religiosa, aggiunto l'assessore comunale alla cultura Pirone, è fondamentale per l'individuo. Questo centro culturale islamico diventi laboratorio di convivialità delle differenze, esempio e modello per altri quartieri cittadini. È l'auspicio espresso da Don Giancarlo Brianti, parroco del Carmine di Udine, intervenuto questo pomeriggio all'inaugurazione della terza moschea del capoluogo friulano. Gli ha fatto eco l'assessore comunale Federico Pirone. Questo luogo, ha affermato, è un ulteriore segno della pluralità religiosa e culturale della nostra città. Questa apertura ha creato preoccupazione
ha creato un po' di paura, un po' di idee così, un po'... Ecco, noi dobbiamo anche raccogliere le emozioni che ci sono, il mal di pancia, perché bisogna fare i conti con questo. Però io dico questo, è giusto che una persona credente abbia un luogo comunitario dove poter esprimere la propria fede e il proprio culto. E noi veniamo da un'esperienza di apertura come Parrocchia del Carmine già da tempo di incontro con altre culture e altre religioni. Abbiamo un oratorio multietnico dove ci sono anche adesso in questo momento tanti bambini e tanti adulti che vengono da culture e religioni diverse. Io direi che se noi in questo quartiere è il quartiere che ha la più alta percentuale di Udine di immigrati residenti, 26%, no? Allora se noi riusciamo insieme a creare questa base di integrazione o di inclusione o di convivenza, no? Noi lavoriamo insieme e usciamo anche da certi stereotipi. No? Il borgo stazione, che certo c'è la stazione, si chiama borgo, ma non con le etichette, ecco. E cerchiamo di costruire un laboratorio di convivialità delle differenze che può diventare esempio e modello per altri quartieri della città. Se noi riusciamo a costruire insieme questa convivialità delle differenze, costruiremo anche la società dove le nuove generazioni potranno vivere in pace, in armonia ed intesa, cioè che diventino pacifici di Udine tutti. La libertà religiosa è una libertà fondamentale dell'individuo e come tale appunto è garanzia di sicurezza, di responsabilizzazione e noi ci auguriamo che questo nuovo centro culturale dedicato alla fede islamica che si apra nella città sia un centro importante non soltanto per la comunità di fedeli che esso vi faranno riferimento, ma per il quartiere e per tutta la comunità. Il nostro auspicio è che questo diventi un segno ulteriore della pluralità religiosa e culturale della nostra città. Dopo un periodo di sostanziale calma in cui gli ingressi di migranti nella nostra regione si sono praticamente azzerati, sono ripresi gli arrivi, in particolare nel Tarvisiano. Si continua intanto a guardare a quanto sta accadendo nella vicina Slovenia, dove il numero totale dei migranti arrivati dall'inizio della seconda ondata migratoria di 2 settimane